caffè con l'esperto è offerto da Top Salus e Uno Magazine. Ben ritrovati ad una nuova puntata di Un caffè con l'esperto. Sono Claudio Campagnolo, siamo al Caffè Pedrocchi in Sala Bianca. Di fronte a me Giampaolo Pinton. Bentornato Giampaolo. Grazie. In un'occasione precedente ci siamo conosciuti, in occasione proprio della presentazione del festival dedicato a Bartolomeo Cristofori, però abbiamo approfondito la conoscenza ed ho scoperto che il signore appunto che ospite oggi di Un caffè con l'esperto ha fatto un libro su uno dei più grossi scandali che riguardano le banche popolari venete. Questo libro si intitola Il massacro delle popolari venete. 200.000 famiglie sul lastrico, un morto sulla coscienza, 3.000 posti di lavoro a rischio licenziamento. Com'è nata l'idea di questo libro e perché? Beh, innanzitutto sono un risparmiatore ferito, nel senso che sono stato toccato nei risparmi, anch'io, da una delle due popolari. E partecipando alle assemblee di questi signori, perché in un primo momento sembravano veramente dei grossi imprenditori nel settore bancario, perché avevano una storia alle spalle, ho scoperto che c'erano dei buchi neri che non si riuscivano a capire. E il primo di tutto era il linguaggio. Cercavano di usare un linguaggio nelle assemblee difficile, che la maggior parte delle persone che erano risparmiatori piccoli, originari magari della campagna, che hanno messo i risparmi di una vita in queste popolari, si trovavano di fronte a tutta una serie di termini inglesi, di spiegazioni, di controlli, eccetera. Io che insomma un pochino... Ecco, ricordiamo che la interrompo semplicemente per ricordare che Giampaolo Pinton è sociologo, mass mediologo e soprattutto ha una grossa esperienza di comunicazione e marketing, e quindi lei avrà visto e intuito che dietro a questi paroloni, a questo modo così affettato, si affettava la clientela fondamentalmente. Sì. C'era un vulcano, era un fumo continuo di poca sostanza, e soprattutto si parlavano tra di loro, la gente non capiva. Vi cito solo un dato: l'ultima assemblea dove si doveva approvare il bilancio, Banca Popolare di Vicenza sto parlando, il 4% non ha approvato il bilancio ed è stato un grandissimo successo. Il signor Zonin ha voluto sapere chi erano questi personaggi che non avevano approvato il bilancio, forse non so, per metterli nella lista dei cattivi, ma non era ancora scoppiato il bubbone, c'era solo questa aria cattiva che si respirava, perché non ci trasferivano tutte le informazioni, ci dicevano delle mezze verità, il valore degli immobili sì è X, però adesso gli immobili sono calati. Insomma, noi eravamo fortemente preoccupati e siamo usciti e ci siamo chiesti cosa succederà dei nostri risparmi. Ma questo fatto della richiesta da parte dei vertici di sapere chi fossero, a chi appartenesse questo 4% di dissenso, come ne è venuta a conoscenza? Perché me l'hanno detto. Noi non è che ci siamo preoccupati più di tanto, tanto siamo registrati quando si entra come azionisti, certo. Quindi ma era il gesto, non era il timore di lasciare il proprio nome. Sappiamo che spesso la forma è anche sostanza. Certo, in questo caso però, ripeto, era una specie di lista dei cattivi che si erano fatti dare, cioè perché loro erano abituati all'approvazione totalitaria e la gestione è sempre stata così, cioè si diceva non si muove foglia che Zonin non voglia. Questo me l'ha detto il direttore generale, l'ex direttore generale Samuele Sorato, quindi situazioni ufficiali dette anche pubblicamente, riprese dai giornali, dalle televisioni. Tornando a bomba però, questo problema non era solo della popolare. Prima che esploda la bomba la interrompo io un secondo perché dobbiamo dare la parola alla regia e poi torneremo a parlare di questa interessante inchiesta effettuata da Giampaolo Pinton circa la vicenda delle popolari venete. Top Salus. Soluzioni premium per la salute.
Seguici su Facebook, Twitter e YouTube e rivedi tutte le interviste di Un caffè con l'esperto dove vuoi e quando vuoi. Ci eravamo lasciati pochi secondi fa con questa bomba pronta per esplodere. Prego, Giampaolo. È una bomba perché lo scandalo delle Popolari Venete è uno scandalo mai successo prima in Italia dal punto di vista finanziario. Ci ricordiamo dello scandalo Parmalat, 14 miliardi di euro, moltiplichiamoli in lire, sono 24 mila miliardi di lire, sono cifre che è una mezza manovra della finanziaria. E qui invece siamo oltre 20 miliardi, una cifra straordinaria che da qualche parte sarà stata asportata. Vuol dire che l'economia italiana, perché questo è uno scandalo che ha preso l'Italia, è stata privata di 20 miliardi, cioè la liquidità delle banche è calata di 20 miliardi. Ma qual è la tesi difensiva delle Popolari Venete? O Allora, o degli ex gestori delle la Popolari tesi Venete? difensiva è pubblica. La tesi difensiva dicevano che i vertici dicevano che loro non sanno niente delle cosiddette baciate. Cos'erano sono le baciate? cosa sono le Comincio a dirvi queste cose. Lei andava in banca, chiedeva un prestito, e le chiedevano quanti soldi desidera, 5.000 euro. Bene, guardi, noi ne diamo 10.000. 5.000 lei li usa per quello che deve fare e 5.000 compra le azioni o della Veneto Banca o della Banca Popolare di Vicenza. Così rimane tutto in casa. Baciate. No? In sostanza io però che ho ricevuto un prestito da te banca, 5.000 mi sono serviti per fare quello che dovevo fare. Gli altri 5.000 invece cosa è successo? A te io dovevo 5.000 euro di prestito per le azioni, ma quando sono andate a 0,34 ed erano a 64 o a 62, non mi ricordo, i 5.000 sono diventati 0 lire, ma io a te banca dovevo dare 5.000 euro. Quindi più che una baciata, un bacio di Giuda a questo punto. È un bacio di Giuda, ma fortunatamente dopo anni di battaglie legali sono state riconosciute come illegittime da parte dei giudici. La verità è che i funzionari erano talmente convincenti nel vendere questo tipo di meccanismo, no? Le baciate, perché in realtà loro non sono responsabili diretti, sono come i sottoposti dei militari, i capi ti dicono fai questo e così devono fare i manager bancari. Però si è scoperto invece che la forma delle baciate è stata uno dei grandi come dire, pacchi, bidoni che c'erano in questo scandalo, perché era tutto fumo. Riassumendo, uno dei primi problemi è questo linguaggio quasi per eletti e poco, come dire, abbordabile da parte dell'utente finale, insomma, che solitamente fa altri mestieri, quindi certo. non è capace di interpretare correttamente o di annusare l'aria in questo senso. Un secondo aspetto è quello delle baciate che ci ha appena raccontato. C'è qualcos'altro ancora che lei ha scoperchiato in questa sua mini indagine da utente ferito, ma anche da mass mediologo e sociologo applicato alla vicenda? Direi che ho scoperto nelle varie riunioni che ho fatto, presentando anche i libri di altri colleghi, eccetera, e ascoltando gli avvocati, che come dire, il sistema che veniva usato dalle banche non era un sistema trasparente. Era un sistema che carpiva la buona fede dei risparmiatori, chiamiamo così. Molti di questi quasi d'ufficio versavano o la liquidazione, stessi dipendenti lasciavano la liquidazione avuta dalle banche, oppure colleghi che appartenevano al mondo dell'agricoltura che venivano contattati dal vignaiuolo bancario, come dicevo io, hanno avuto la sorpresa di trovarsi poi con 0 lire in mano. L'altra curiosità è che la gestione della restituzione del valore delle azioni è stata fatta in maniera con il cerchio degli amici, cioè per esempio... Una sorta di cerchio magico? Piccolo Quasi. ma magico. Allora, la interrompo un secondo, rimaniamo con questa curiosità di scoprire come veniva gestita a livello amichevole, chiamiamo la vicenda. Cedo la parola alla regia per qualche secondo e ritorniamo a parlare con Giampaolo Pinton.
Top Salus. Soluzioni premium per la salute. Seguici su Facebook, Twitter e YouTube e rivedi tutte le interviste di Un caffè con l'esperto dove vuoi e quando vuoi. Ci eravamo lasciati qualche secondo fa con il famoso cerchio degli amici. Che cosa consiste? Io ho citato le fonti, quindi non dico niente che non siano notizie conosciute. L'importante è averle trovate e scritte. Polare di Vicenza ha privilegiato alcuni imprenditori i quali avevano investito, non so, Renzo Rosso, la Diesel, il Stefanella, hanno avuto diciamo, il controvalore investito in azioni, l'hanno avuto prima della svalutazione dell'azione, quindi sono stati fortunati. Io dico solo. Questa potrebbe essere anche una coincidenza fortunata, no? Una coincidenza fortunata, però posso dire che molti altri imprenditori avevano fatto la domanda di avere il rimborso, non l'hanno avuto e questa è una coincidenza sfortunata. Un'altra curiosità, sì. La Veneto Banca, il Consoli, aveva una masseria, la moglie, con il famoso giornalista, la moglie, Bruno Vespa, e un personaggio di Padova, un dentista padovano, e avevano investito in azioni della Veneto Banca e hanno avuto la fortuna anche loro, coincidenza fortunata, di essere stati liquidati al valore dell'azione. Molti altri avevano fatto la stessa domanda e coincidenza sfortunata non sono stati liquidati. Queste cose io non le capisco. La sfortuna è veramente cieca a volte, in un senso o nell'altro. Abbiamo un minuto e vorrei capire in questo minuto che cosa troviamo scritto nel Massacro delle Popolari Venete, edito da Cleup, autore qui di fronte a me Giampaolo Pinton. Che cosa troviamo che non si è trovato altrove? Ho cercato di usare un po' una letteratura differenziata per così caratterizzare il mio libro. Prima ho fatto un glossario per aiutare tutte le persone che non hanno, primo me stesso, perché facendolo ho studiato e ho imparato delle cose, per capire il linguaggio che si trova nei bilanci delle banche, soprattutto i termini inglesi. Quindi è un qualche cosa che effettivamente è utile anche nell'economia bancaria della famiglia di tutti i giorni. Secondo, aneddoti non conosciuti. Sono curiosità che sono riuscito ad avere anche di carattere molto doloroso, perché ho fatto un'intervista alla famiglia di una persona che si è tolta la vita, perché i suoi risparmi erano tutto quello che aveva. Se io fossi il personaggio che ha causato questo tipo di suicidio, penserei veramente di sparire di scena. Ringraziamo Giampaolo Pinton, autore del Massacro delle Popolari Venete. Speriamo di aver dato qualche informazione in più a chi ci sta seguendo da casa. Appuntamento alla prossima. Un caffè con l'esperto è stato offerto da Top Salus e Uno Magazine.